La battaglia a difesa del latte crudo è una battaglia innanzitutto di libertà Secondo è una battaglia di gusto perché l'eccellenza arriva solo dal formaggio a latte crudo Il terzo è una battaglia a difesa della biodiversità perché la flora batterica è biodiversità Il cheese, come sappiamo, è una delle più sicurezza L'americano di cheese non è il futuro, è il presente è già qui oggi Per me il latte crudo è importantissimo Il latte crudo è vivo Il latte crudo mi ricorda tanto la mamma Per me il latte crudo è latte Roo! Oh!